Partiti. Veloce Quilà va a assumere iniziativa nei confronti di Kinetek, a contatto amore proibito Redo Waket, quindi a largo telegrafica Brook Sphinx Ogris in coda Kulen Fest. Si va ad affrontare la prima piegata. Scarto di Quilava che coinvolge Telegrafica, si riprende subito però Quilava, si mantiene in vantaggio nei confronti di Amore Proibito e Redo Waket. Queste sono le prime tre, in quarta posizione è Brook che ha in scia Kinetek, poi Telegrafica. Completamento della curva, ingresso sulla retta opposta alle tribune, 1000 metri la conclusione, Quilava leader nei confronti di Amore Proibito con all'esterno Redo Waket, a contatto è Brook che lascia in quinta posizione all'interno Kinetek, poi Sphinx Ogris, Kulen Fest, in coda adesso è scivolata Telegrafica. Siamo a tre quarti della dritta opposta alle tribune, con Quilava sempre leader, inizia ad essere richiesta adesso per respingere Redo Waket, chiusa in cordo Amore Proibito che ha all'esterno Brook, quindi Kinetek con a largo Sphinx Ogris. Quando si va alla metà della piegata conclusiva, Quilava che prova a ripartire a Redo Waket, si avvicina per corsie esterne Brook in quarta posizione Amore Proibito, questi quattro avanti al resto del gruppetto capeggiato adesso da Kulen Fest che prova un recupero dalla retrovia. Quilava è sempre in vantaggio, attaccato da Brook che sta scattando in mezzo alla pista, Brook che adesso prende vantaggio nei confronti di Quilava e Redo Waket, con Brook che è in chiaro vantaggio nei confronti di Quilava e Redo Waket. Brook che nel finale allunga, vince facile. Brook per il secondo, Quilava precede Redo Waket e Sphinx of Gris. 2-5-6 è l'ordine di arrivo ufficioso per quanto riguarda questa terza corsa di Grosseto. Il successo va a Brook, numero 2 dello schieramento, che appena entrato in retta ha attaccato subito la battistrada Quilava ed ha preso chiaro e netto margine di vantaggio nei confronti della stessa Quilava che fa sua la piazza d'onore davanti a Redova.